Fui testimone della guerra ancora prima di nascere. Gli ero un pezzo di carne che cercava di battere, nel tuo ventre minacciato dall'angoscia. Il ferro di cavallo della nostra buona sorte. Fu la vittima benedetta di un proiettile vagante, affinché io potessi credere nei presagio. I saw the war even before being born. I came to know the cry of my mother and the racket in my father's heart before the songs in the cradle. I saw a sour orange cry for his spoiled oranges and acted as a shelter to whoever was under his branches. He tried to erase the hell from his memory. E mi chiedete perché non scrivo così sulla guerra? A me che ancora cerco di far tacere l'eco delle loro voci nei miei sogni. A me che ancora cerco di far tacere l'eco delle miei sogni. A me che ancora cerco di far tacere l'eco delle miei sogni. A me che ancora cerco di far tacere l'eco delle miei sogni. A me che ancora cerco di far tacere l'eco delle miei sogni. Grazie a tutti.